Italiano del cazzo, puzza d'aglio, terrone sfollato, pizzaiolo, mangia spaghetti, Vic Damone, Perry Como, Luciano Pavarotti, o sole mio, coglione e neppure sai cantare. Scimmione con i denti d'argento e la catena d'oro al collo, mangia pollo fritto e biscotti, scimpanzee, testa di babuino, cosce grosse, tutto sprint, salto in alto, nuoto un cazzo, faccio canestro a 360 gradi, brutto, selvaggio con la lancia, negro, fottuto di merda, faccia da melanzana. Prenditi la tua fottuta pizza e tornatene di corsa nella tua fottuta Africa. Occhi a mandorla del cazzo, meno un pallale americano, tutti i negozi frutta e verdura di New York, merdoso reverendo su Myung Moon, olimpiadi di merda dell'88, box coreana di merda, figli di puttani. Ehi, ora basta, tempo scaduto, tempo scaduto, datevi una bella calmata, vi invito alla riflessione, fate sbollire la vostra rabbia. Oh yeah, make it down.